Salendo al Monte Capio, partendo dal Ponte della Giumenta. Ecco, sono giunto all'Alpe Laghetto, ecco le baite, i 3810. Ultimo alpeggio prima di arrivare al Monte Capio, ecco dietro la punta del Monte Capio. Ecco la massa del Turlo, il crinale erboso che percorrerò al ritorno, mentre all'andata sono stato più basso. Ecco l'anticima del Monte Capio, metri 2171. La cima vera e propria del Monte Capio, metri 2172, unita da una sottile cresta molto esposta. Sotto il sentiero che sale dalla Valle Strona, da Campello Monti, fondo cima Scaravini, dove sono appena stato, Monte Massone, sotto il Passo dei Rossi, Massa del Turlo, ecco il pianoro da cui sono salito, a destra i ruderi delle miniere di Nichelio. L'alpeggio da cui sono passato, la Valbella, sono salito dal Ponte della Giumenta, località del comune di Sabbia, Vercelli, laterale della Valsesia. Ecco la cresta erbosa che ho risalito, Corno Bianco. Monte Rosa, 4.000 svizzeri,
Ecco il sentiero che porta alla bocchetta di Rimella, Cima Altenberg, Cima Lago, Cima Capezzone, la Vallestrona. Panorama dalla cima del Monte Capio, metri 2172, partendo dal comune di Sabbia, località Ponte della Giumenta, metri 790. Attestata dalla Vallestrona con Cima Altenberg, Cima Lago, Cima Capezzone, Lago Capezzone. Sotto la bocchetta di Rimella, con la Vallestrona, sentiero che sale al Passo dei Rossi. Cima Scaravini, Monte Massone, Poggio Croce, Monte Cerano, Nottarone. Massa del Turlo, ecco la cresta esposta che unisce l'anticima del Monte Capio, metri 2171, eccola con la cima vera e propria. Forno Bianco, Tagliaferro, Monte Rosa. 4.000 svizzeri.
scendendo dal Monte Capio sotto la Valbella, che ho percorso l'andata. Ora sto percorrendo il sentiero alto lungo la cresta erbosa, sentiero numero 561. Scendendo dal Monte Capio, metri 2172, ecco la punta del Monte Capio. Sentiero di ritorno lungo la cresta erbosa, sentiero numero 561, verso la Valsesia, Borgo Sesia, sotto l'Alpe Campo, 1534 metri, l'Alpe Colmetto, metri 1515, la Valbella. Ho percorso l'andata, ecco sotto il sentiero, per raggiungere l'Alpe Laghetto e poi il Monte Capio.